Se mi si è fatta notte, quello che è fatta a me, sto molto avesse accise, e vuoi sapere perché? Che scappa sta a terra, femmina come te, non c'è a me sta a penna o non è sto, non è sto come me. Femmina, tu sei una mola femmina, che sto che fate chiagnere, lacrano l'infamità. Femmina, si tupeggia una vipera, ma intussecata l'anima, non posso più campare. Femmina, si dolce o mo zucchero, però sta faccia d'angelo, te serve ben canna. Femmina, tu sei più bella femmina, te voglio bene e ti odio, non te posso scordare. Te voglio ancora bene, ma tu non sai perché, perché l'unico amore sei stata tu per me, e tu per un capriccio, tutto è distrutto, ma di aiuto perdone, quello che hai fatto a me. Femmina, si dolce come zucchero, però sta faccia d'angelo, te serve ben canna. Femmina, femmina, si ecchio bene femmina, te voglio bene e ti odio, non te posso scordare. Ora, era tanto per farci un altro paio di risate, chiedo scusa agli amici napoletani, al principe Antonio De Curtis, a Murolo e a tutti quelli che hanno cantato questa bellissima canzone, miliardi di volte meglio di me. Scusate, c'è un rumore di fondo. L'ho fatta, intanto che la pelusetta era tranquilla, così, e ho detto, ne farò una valanga di queste figure da cioccolataio, eccola qua, la mia malafemmina, solo che lei è solo dolce come lo zucchero, anche se ha le unghie, si amore, puoi andare a distruggere quello che vuoi. io vi lascio alle vostre occupazioni. Buona giornata.